ondeggiava languidamente cullato da un fiotto di visioni dolcissime colori delicatissimi una radiosa luce lo avvolgevano lo penetravano che cos'era sembrava un faro ma no era nel suo cervello quella bagliante luce bianca essa luceva sempre più splendida seguì un lungo rombo gli parve di scivolare lungo una china infinita e in fondo in fondo sprofondò nel buio ebbe quest'ultima sensazione seppe di sprofondare nel buio e nel momento stesso in cui lo seppe cessò di saperlo